7 al via dopo il ritiro di Frank Bye Bye in questo miglio per 4 anni, 1 FBIB, 3 Fanello, 4 Fetonte SL, 5 Fight Club, 6 Frank BF, seconda linea, 7 Fuera, 8 Fireball B. In chiusura i più appoggiati Fight Club in prima fila e Fireball B in seconda, al rientro. Vediamo le fasi di partenza con Fight Club velocissimo che si porta a condurre nei confronti di Fetonte SL. Filtra bene dalla seconda fila Fireball B, mentre in terza posizione in corda c'è Fanello, avanza subito Fireball B dopo i primi 200 in 14,9 e si porta a ridosso di Fight Club. In coda più indietro c'è Frank BF. E intanto 400 metri iniziali in 29,4 e qui cambia la musica rispetto alla corsa precedente con Fireball B che la fa pesare al battistrada. Fight Club a contatto cerca di rimanere Fetonte SL, poi Fanello, al largo anche Frank BF, 44 netti i primi 600 di gara con leader Fight Club su Fireball B, alla corda sempre Fetonte SL con all'esterno Frank BF, poi un'altra pariglia formata da Fanello e FBIB che lasciano in coda Fuera. 1, 2, 3 il passaggio agli 800, c'è stato un 14,5 davanti alle tribune e sempre Fight Club in vantaggio con Fireball B che rimane lì a contatto, sempre in corda c'è Fetonte, in seconda pariglia rimane Frank BF, siamo ora a 500 dall'arrivo con Fight Club e Fireball B sempre alle prese, paletto dei 400 metri finali con il tentativo in terza ruota di Frank BF, viene via deciso, Frank BF va sulla coppia di testa e sembra poter avere battute più efficaci dei primi due, anche se ora Fight Club accelera nuovamente, mentre cala Fireball B, lo scatto di Frank BF. Alla corda c'è anche Fetonte SL che si lancia all'interno, Fetonte SL nel finale passa per vincere su Fight Club, terzo posto è per Frank BF al quarto FBIB, 1.14.2, 33 a chiudere. La vittoria per Fetonte SL che conferma l'ottimo momento di forma e vince in open stretch, sicuramente buone evenienze di corse, ma Fetonte è in ordine, è in grossa condizione e lo dimostra il suo finale per piegare nettamente Fight Club che deve accontentarsi del posto d'onore precedendo Frank BF. Successo per Fetonte SL, Lorenzo Valli in salchi e al training per la scuderia El Ra.